Salmo 93 Il Signore regna, si ammanta di splendore, il Signore si riveste, si cinge di forza, rende saldo il mondo, non sarà mai scosso. Saldo è il tuo trono fin dal principio, da sempre tu sei. Alzano i fiumi, Signore, alzano i fiumi la loro voce, alzano i fiumi il loro fragore, ma più potente delle voci di grandi acque, più potente dei flutti del mare, potente nell'alto, è il Signore. Degni di fede sono i tuoi insegnamenti, la santità si addice alla tua casa, per la durata dei giorni, Signore.